Sono scritte col sangue le canzoni mie, se piacciono bene, se no torno a casa. Sono quello che sono, forte nella convinzione di continuare, di cercare e di non cedere. La copritura del vasco si è fermata dentro un bosco che nessuno aveva voglia di abitare. Mi sono sentito spesso nella vita come in curva, aggrappato al volante e di pensare di non farcela, ma poi sono sempre riuscito a fare la curva. Credo nella musica, nella grande potenza delle parole. Essere liberi è la cosa più difficile e faticosa che esiste. Il nemico non è l'odio, il nemico è la paura. La vita non è una cosa garantita, la vita è una cosa che è una sfida, non si può provare prima. Poi io non so spiegare tutte queste cose, io sinceramente faccio il cantante. La vita non so spiegare tutte queste cose, io sinceramente faccio il cantante.